Ciao amici, oggi metto a confronto due compatti Android di vecchia e di nuova generazione, in particolare lo Xiaomi 12 di vecchia generazione perché monta lo Snapdragon Gen 1 e l'S23 che invece monta lo Snapdragon Gen 2. Ora, perché questo confronto? Perché dopo aver utilizzato l'iPhone 13, ho alla fine apprezzato parecchio l'ergonomia e la comodità di avere un telefono compatto e lato Android questi credo siano il migliore rappresentante della nuova generazione e questo è il migliore della vecchia generazione. E oltretutto montano entrambi i processori Snapdragon. Il confronto non ha riguardato l'S22, che è compatibile in termini di dimensioni rispetto a questi due, perché monta un Exynos, che è una famiglia di processori che diciamo non mi fa impazzire più di tanto. Allora, tra i due le dimensioni sono, come vedete, pressoché paragonabili, un pochino più alto lo Xiaomi 12, però tendenzialmente questo sembra più grosso ma semplicemente perché c'è una cover che ha i bordi più pronunciati. Caratteristica principale, la differenza principale tra i due per quanto mi riguarda è che questo ha i bordi curvi, questo ce li ha squadrati. Vabbè, de gustibus, quindi in termini di utilizzo secondo me non cambia tantissimo la cosa. Da un punto di vista estetico, quindi dalla parte girando lo smartphone, questa è la resa delle fotocamere, vabbè, lascio a voi commentare. Però quello che mi preme dirvi è che come dimensioni siamo lì e avendoli usati entrambi per un po' di tempo posso dirvi che l'ergonomia è equivalente. Di sicuro generazione nuova, quindi S23 ha un processore che sulla carta è il 30% più veloce di quello della generazione vecchia e in più l'S23 con 256 GB di memoria monta anche le memorie di nuova generazione UFS 4.0 che sempre sulla carta rispetto alle 3.1 dovrebbero essere veloci il doppio, hanno una banda passante doppia, però da questo punto di vista credo che i numeri diano poco, in effetti, la percezione di quello che è l'uso reale del telefono. Ve lo dico perché in termini di utilizzo di tutti i giorni del telefono, quindi le app più comuni, sono istantanee in entrambi. L'avvio e l'utilizzo delle app più comuni è un qualcosa che ha una fluidità massima su entrambi i terminali, quindi sinceramente non mi sento di far eleggere un vincitore in questo caso, tant'è che in questo confronto non farò il solito test quale app parte prima perché sarebbe secondo me inutile. Volano in entrambi, l'avvio delle app è velocissimo in entrambi i terminali, punto. Su questo secondo me c'è poco da discutere. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag, I want you. Secondo me li differenzia abbastanza. Batteria sullo Xiaomi è più grande, ha una capacità maggiore e ha anche la carica rapida. Questo secondo me è un grosso punto a favore dello Xiaomi che vi permette di tranquillamente dimenticarvi dell'area di ricaricare il telefono e in 20 minuti avete una carica che vi permette di fare parecchie ore di utilizzo del telefono. Quindi carica veloce a 67 watt, in questo caso invece sul Samsung arriva a 25 watt, quindi molto più lenta rispetto allo Xiaomi. All'atto pratico, lo Xiaomi vi potete dimenticare di ricaricarlo e in 20 minuti siete a posto. Se cercate di fare la stessa cosa con il Samsung, in 20 minuti lo caricherete poco. Poi, altro tema secondo me importante è le peculiarità dei due terminali, cioè mi riferisco a
infrarossi sullo Xiaomi 12, che sono una cosa che può risultare utile in alcuni casi. Sull'S23 non ci sono gli infrarossi, però abbiamo l'impermeabilità, che se fate sport, se vi capita di uscire in bici e avere il telefono con voi, è secondo me una sicurezza in più. E una cosa che per quanto mi riguarda determina il vincitore del confronto tra i due, e ve lo anticipo già, è il DeX. Quindi la possibilità di utilizzare lo smartphone attaccato a uno schermo, a una tastiera e un mouse come fosse un PC. E vi dico che per montaggi video, tendenzialmente per tutte le attività, però io lo uso e lo noto particolarmente comodo l'utilizzo del DeX I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. Nulla nell'utilizzo. Poi un altro tema, il processore sullo Xiaomi 12 ho notato in alcuni casi che il telefono si riscalda. Per esempio nell'utilizzo di Android Auto, certe volte il telefono è diventato particolarmente caldo e ho dovuto staccarlo, quindi l'ho messo vicino alle bocchette dell'aria condizionata per farlo raffreddare. Quindi un punto, diciamo, in meno da questo rispetto a questo difetto, che però ho constatato solo con lo Xiaomi, quindi quello di vecchia generazione, con lo Snap 1, e non sull'S23. Considerate che li ho usati entrambi con Android Auto, anche per viaggi piuttosto lunghi, quindi qui il problema c'è stato, qui no. Tema invece che sarà oggetto di questo confronto è di sicuro il tema, scusate, le foto. Quindi aspettate un po' che prendo gli album, ci riesco, sì. Quindi confronto multimediale, entrambi dotati secondo me di fotocamere ottime. Cominciamo con il confronto sulla prima foto. Vi metto a confronto la stessa scena ripresa dai due terminali, facendo una foto senza far fuoco su nulla, semplicemente premendo il tasto di scatto. Quindi qui in generale notiamo come la foto dell'S23 è un pochino più chiara. Sul dettaglio, secondo me, forse qui secondo me vince lo Xiaomi 12, quindi la vecchia generazione in questo caso secondo me vince sulla nuova. Poi vi metto il dettaglio a confronto per vedere se concordate su questa, cioè per farvi più che altro un'idea vostra rispetto a questo confronto. Però vabbè, qua forse, insomma, non noto tutta questa differenza, non posso dire chi dei due vince di più. Mi sembra forse un pochino meglio lo Xiaomi 12, ma vabbè, paragonabili per quanto mi riguarda.
Altra posa, altra foto. Qui forse vediamo il dettaglio di questa vegetazione. Si nota di fondo una foto un po' più scura dello Xiaomi 12, però secondo me si equivalgono. Non saprei eleggere un vincitore, vi dico la verità, però ve le mostro queste foto e vi fate poi la vostra idea. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the Vedete, questo un po' va a perdere la definizione sul contorno e sulle venature del legno. Guardate, qui si percepisce meglio, così come diciamo, l'usura del materiale metallico che abbiamo qui. Qui è tutta un po' più sgranata, quindi luce artificiale secondo me vince l'S23. Poi questo è un video girato con entrambi i terminali. Aspettate, questo è 4K. Aspettate che magari ve lo faccio tornare indietro, così lo faccio riniziare insieme. Questo è 4K 60 fps. Prima sono fermo, poi adesso comincio a muovermi. Non c'è stabilizzazione in questo caso. Notiamo come anche per il video i colori sono un pochino più chiari nell'S23. Qui qualche incertezza. No, vabbè, sul video niente, questo è più fluido. Qui non lo so perché ci sono stati questi. Fastidioso pure un po'. Niente, sul video vince
a questo punto l'S23, anche sul video vince l'S23. Quindi confronto fotografico, secondo me in alcuni scenari, come avete visto, l'S23 è un po' superiore. E concludo invece passando al capitolo costi. Ora, vecchia generazione, quindi Xiaomi 12, oggi si trova tra i 430 e i 500 euro. L'S23 invece oscilla tra, diciamo, considero solo i siti più sicuri, quindi evito di raccontarvi che si trova anche a 650 euro, però su siti che non conosco, dunque non lo comprerei lì. Ma tra i vari portali delle grosse catene online, quindi Unieuro, MediaWorld oppure Amazon, oscilla tra i 770 euro e i 900 euro, ai quali però bisogna considerare che Samsung fa delle politiche di sconto particolari in alcuni casi, e fino a qualche giorno fa, fino al 14 mi pare, sì, fino a domani, permette di acquistare l'S23 e di godere di 100 euro di sconto dopo l'acquisto tramite registrazione da Samsung Partner. Quindi diciamo che il prezzo oscilla realmente tra i 6,70 al netto della promozione e gli 870 euro più o meno. Ora, la differenza di prezzo è importante secondo me, perché parliamo di almeno 200 euro di differenza nel caso in cui si riesce a trovare la promozione sull'S23. Se e quando ne valga la pena, penso sia una scelta che dipende un po' dall'uso che ne fate. Personalmente, visto che il DeX è veramente comodissimo, penso che la differenza valga il fatto di avere un computer sempre in tasca, perché come avete visto lo riesco a usare a mo' di PC, a modo proprio di computer. Diversamente, senza questa funzionalità, credo che la differenza non sia così giustificabile. Una cosa però importante è che la batteria dell'S23 dura un po' di più, quindi riesco a fare più di 5 ore di schermo, a dire la verità sono arrivato anche a 6, in questo caso ne faccio più di 4, a volte arrivo pure a 5, quindi un'ora di differenza di schermo c'è tutta, però in generale il concetto che vorrei passasse è, anche se non siamo in caso di battery phone, con entrambi si copre una giornata classica. Certo, il giorno che andate a farvi il viaggio, a fare 100 milioni di foto e video, forse è meglio se vi portate una batteria dietro, però in generale, per l'uso standard, come lo chiamo io, di una giornata tipica, entrambi vi portano tranquillamente a fine serata. Quindi un dettaglio sulla batteria che non vi avevo citato prima. Tornando quindi alle conclusioni, probabilmente la differenza di prezzo oggi è tale da farvi ragionare tanto su quale dei due scegliere. Il giorno in cui l'S23 dovesse scendere di altri, che ne so, 100 euro, quindi la differenza tra i due si assottiglia e diventa nell'ordine di 150 euro, probabilmente prendere l'S23. Fino a quando si mantiene sopra i 250-300 euro, penso che per un uso normale, comune, diciamo, lo Xiaomi 12 sia la scelta migliore. Chiaramente, se avete suggerimenti, dubbi o altro, lasciatemeli nei commenti e vedrò di rispondervi appena possibile. Ciao a tutti! Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got